Sì Eh ma non vedi in alto Cazzo volo in alto, volo in alto, volo in alto Eh, merda Niente, ma non fai quel caramato, voi li ho f***ing c***o, dai Sì, che c***o sbagliato E vabbè, quel caramato si riesce intorno a più di bocconi Sì, appena l'ho distrutto Stai zitto, hai detto aiuta e ti uccido adesso Sì, sì, forte è un c***o Hai visto? Arrivo io, Milito Ma io non so chi sei Milito Ok, mi hanno ucciso Mi sono dimenticato di mettere la bomba Milito, quanto male li devo uccidere? Cosa? Quanto li devo uccidere da 1 a 10? Sì Supara un c***o Mi pare, vuoi me ssi ca Ma parca troi Mi dito li lariamo per bene così ma ci rimane ma ci rimane ma cazzo ma cazzo ma cazzo ma cazzo ma cazzo ah quando è nata quittà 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 ci mettiamo lì davanti disarmati io ho disarmato ok si se lo facciamo adesso andiamo a vedere la posizione dove vanno loro oh si oh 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 no per caricarlo per l'anno c'è l'invito Ehmilito cosa succede? Lanciato benissimo Lanciato benissimo mi dicono A che c'è da qui? Non si bavano Voi abbiamo rungo Non c'è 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 no non vai chi non vediamo quanto fa chile Vediamo quanto punteggio ho fatto Dove sei? Dove sei? Killami Killami Ma che pugno Killami col mitra Vai Vai killami Vai killami come vuoi Guarda come salta l'allegro di morire Mi vuoi cechinare per caso Aiuto 2 a 12 poloprio Mi avevi fatto una kill e basta Ma no ho sbagliato Rifiuta il duello ho sbagliato Mi ditto Ti ho detto rifiutalo l'ho mandato per sbaglio Ok basta che non mi killi Cos'è questo posto? È uno creato la legge evitato il sicuro La legge evitato Facciamo la legge evitato Ma ti è peggiorato eh Ok facciamo la legge evitato Ma aspetta mi devi aiutare una volta che vuole Con questa cosa no Prima facciamo la legge evitato Prima facciamo la legge evitato Che freddo Quasi 700 vittorie sai Questa è buona Questa è buona Questa è buona Questa è buona Fatto Fatto Ma come cazzo fai? Grazie Ma come fai? Non sei capito di veloce Ah chissà come mai sono peggiorato Dovresti battermi se sono peggiorato No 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 Ma tu laghi sempre Questa qua G Vedi nella mia testa un caschetto per caso? Ma perché hai carico? Ti sta bene No Perchè non si può? Ecco così proprio Mi uccidi mentre faccio la capriola Questa è una delle poche fatte bene Se zitto ti dico io quando fai bene e quando no Guarda Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Io l'indovino Quale che ho vuto lì? Facci la partita No Ti senti? ti sta bene uuuu son peggiorato si si no mi mira uuuu sta vilaggando e ti ha ucciso mmm cosa hai fatto bene uuuu uuuu ti può stare solo che bene tu spurti da un trap no perchè tu no uuuu ti ha preso in capriola uuuu si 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 uuuu uuuu Madonna, i muri che mi incastrano. E' preso in capelli. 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 Jack Sparrow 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.